Ben ritrovati con Meteo Weekend. Inizia questo primo fine settimana di aprile all'insegna della stabilità. Clima tipicamente primaverile con temperature in aumento e venti deboli. Infatti anche le immagini da satellite ci mostrano una scarsa presenza di nuvolosità solo sulle aree settentrionali e sulle coste tirreniche meridionali che non saranno però responsabili di fenomeni. Infatti anche la giornata di sabato inizierà e terminerà all'insegna del bel tempo. Qualche nube in più l'avremo solo sul settore orientale ovvero sul Trivenuto e sulla Liguria. Mentre invece per quanto riguarda il centro il sud delle due isole maggiore sarà il sole a dominare tutta la giornata con qualche nube solo presente lungo le coste tirreniche meridionali. Per quanto riguarda la giornata di domenica avremo un cielo generalmente sereno o poco nuvoloso anche qui su gran parte delle regioni meridionali e centrali mentre invece al nord saranno possibili delle velature in transito dalla serata. Durante le prime ore del mattino si formeranno delle foschie o nebbie dovute ad infiltrazione di aria più umida che però già da quando sorgerà il sole tenderanno a diradarsi. Concludiamo come di consueto con la grafica delle temperature che col colore giallo ci mostra un aumento generalizzato su gran parte del paese con temperature che appunto arriveranno intorno ai 25-27 gradi su gran parte delle regioni centrali e meridionali. Bene questa era l'ultima informazione vi ringrazio per l'attenzione e auguro a tutti voi un buon weekend.